Buongiorno ragazzi. Allora, buongiorno. Allora, buongiorno. Allora, buongiorno. Allora, buongiorno. Allora, buongiorno. Mi sento un attimo nei miei panni. Io in questo momento, non so se sto sognando o se è vero. Però quello che sei con certezza è che ti voglio bene. Mi senta tra dire ti amo e ti voglio bene. Ti voglio bene è qualcosa di più che ti amo. Infatti, mentre l'amore prima vuoi qualcuno finire, se pensate invece a qualcuno a cui volete bene, vi accorgere che adesso vi volete più bene di prima. Ciò ho detto. Vi ringrazio moltissimo di quanto state facendo. e... va beh... purtroppo mi sono un po' commosso. Grazie. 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 Grazie.